regalo a tutti i rockettari nati negli anni 70. Questo è stato il concetto del Viva. Incuranti di un'umidità da tropici, il popolo del rock ha invaso Lucca per omaggiare Pelù e compagni che dopo la Reunion del 2009 hanno deciso di portare in tour la trilogia del potere, probabilmente il punto artistico più alto di sempre della band fiorentina. Un popolo, quello dei fans di Pelù, decisamente tecnologico, che ha utilizzato la nostra rete free internet wifi e l'hashtag messo a disposizione dal Summer Festival per taggare le foto e poi rivedersi sui maxi schermi della piazza. Ma torniamo al concerto. Sono passati quasi 30 anni dall'uscita di 17 Re, considerato il capolavoro assoluto dei Litfiba, ma sembra che l'album sia stato scritto solo qualche giorno fa. Liriche visionarie, sound new wave a tratti dark, poesia, musica e tanta, tantissima voglia di esprimere la propria visione del mondo. Unici erano a metà anni 80 ed unici lo sono ancora oggi, senza compromessi, senza voglia di giri di parole, senza paura di attaccare i poteri forti. Il pubblico esplode sulle note di A Papaya o di Eroi del Vento, si fa trasportare dalla melanconia di Louisiana, brano scritto contro la pena di morte, si scaglia a ridosso del palco su Santiago, pezzo storico scritto dopo il viaggio di Papa Giovanni Paolo II in visita al dittatore Pinochet e, come 25 anni prima, un Pelù, oggi 51enne, solo all'anagrafe per la verità, non risparmia nessuno, braccio teso e segno della croce. È dittatura e religione, fanno loggia sul balcone, recitano il frontman ed il popolo del rock. La chiusura spetta a Tex, uno dei pezzi più conosciuti del loro repertorio, che tratta del genocidio dei nativi d'America. Dopo due ore abbondanti di musica, intervallata da qualche allusione, nemmeno troppo velata sui due contendenti alle ultime elezioni, Pezzani e Berlusconi, i Litfiba si congedano dal pubblico. Un concerto inarrivabile più emotivamente che musicalmente parlando, ma Roccolo e Renzulli non sono apparsi nei loro giorni migliori, che alza l'asticella dell'aspettativa per tutti i grandi artisti che saliranno sul palco del Summer Festival 2013 dopo la performance dei ragazzi di Via De Bardi 32.